piano di gestione delle zone di protezione ZPS della provincia di Treviso, dentro c'è una clausoletta abbastanza nascosta che per noi sarebbe assolutamente deleteria, e cioè aumentare i prelievi del fiume Piave. Un provvedimento che rischiava di passare sotto silenzio e che minaccia la sopravvivenza dei laghi bellunesi. Le richieste della provincia di Treviso sono chiare: aumentare e di molto i prelievi d'acqua dal bacino del Piave, Lago del Centro Cadore, Mis e Santa Croce su tutti, per garantire il minimo deflusso vitale anche in pianura. Ma c'è un problema. Garantire questo livello significa, ad esempio, svuotare completamente in estate il lago del Centro Cadore, con ripercussioni devastanti per il turismo. Per questo, De Carlo chiama a raccolta chiunque abbia interesse sul tema acqua e laghi, dal settore turistico ai sindaci ai pescatori. C'è tempo solo fino a giovedì per presentare osservazioni al piano e fermare quello che definisce un pugno in faccia ai bellunesi. Uno smacco agevolato anche dal voto politico che regna in provincia. È un atto assolutamente brutale nei nostri confronti. La mancanza della politica in provincia è una mancanza che si fa sentire soprattutto in questi frangenti. Se in provincia la politica è assente, comincia a muoversi quella regionale con un primo fondamentale obiettivo: rivedere il bilancio idrico del Piave. Non possiamo più pensare che vengano fatti i conti di prelievi pensando che, ad esempio, il bacino del Vajont sia pieno. È intollerabile. Sulla stessa linea il consigliere regionale PDL Dario Bond, che ricorda: Muraro ogni anno sale a Sappada le fonti del Piave per il rito reghista dell'Ampolla. Dovrebbe sapere che il fiume sacro alla patria non nasce e non muore solo nella Marca. Va oltre il consigliere PD Sergio Leolon. Bene che anche Treviso si occupi della tutela del Piave, assicura, ma non a discapito dei laghi alpini. Oltre al bilancio idrico del Piave, si stabilisca un livello minimo di invaso dei laghi alpini e si garantisca il minimo del flusso vitale, riducendo le derivazioni agli utilizzatori, cioè ai consorzi irrigui della pianura. Tutti uniti quindi, da destra a sinistra, per una nuova battaglia per l'acqua.